Ricchiuti con lo scambio verso Isco, ancora Ricchiuti, sinistro, Ricchiuti, 1-0 Catania, abria a Ricchiuti, secondo dalle in campionato, la prima mossa è Rosso Azzurro. Palla buona per Rivas, dentro Castiglio e Barreto, occhi a Rivas, pallone deviato col braccio, calcio di rigolo, va Barreto con il destro, palo, una maledizione per Barreto, secondo rigore sbagliato di Pino. Tanto Pino ha avanzato straordinario, palla verso Morimoto, Morimoto, 3-0 Catania, Morimoto! Pino è arrivato! Pino a Martinez, che giocata a Martinez! 4-0 Catania, 4-0 Catania, chapeau per Martinez!